La voce della pioggia. Il sentiero dei castagni, lungo il crinale dell'alto colle, seminascosto stava nell'incorporeo biancore della nebbia, che assimilavo come elemento mio e assai m'agevolava nel guardarmi dentro. Camminavo, inebriandomi col profumo sparso intorno di selve e di rugiada, quando prese ad ammiccarsi il ticchettare della pioggia. Piove ovunque, sopra, sotto, dentro, fuori, ma la trasparenza dell'acqua non lavava via, anzi portava, completava, narrava, come se qualcosa del mio spirito fosse scivolato dentro quella chiara liquidità. Così sentivo la mia essenza sintonizzarsi con la pioggia che narrava il suo vissuto. Anche a Masaru Emoto raccontano emozioni i cristalli di ghiaccio, ma in quella frazione di spazio-tempo, per qualche strana alchimia, recepii anch'io la consapevolezza dell'acqua che scendeva narrante. Vidi dunque il ricordo nelle gocce. Si posavano intorno, mi bagnavano il capo, mi rigavano il volto. Vidi dunque il ricordo nelle gocce, che furono nuvole, ancor prima vapore, ancor prima acqua di nuovo. Vidi dunque il ricordo dell'acqua, che piovuta su guerre lontane, carezzò il pianto di madri straziate, di orfani erranti, di feriti lasciati morire nei loro lamenti. Vidi dunque il ricordo dell'acqua, che sangue grondante aveva lavato dopo un insensato massacro, la mattanza di tremuli agnelli ed altre impaurite creature. Vidi dunque il ricordo dell'acqua, che irrigando colture e frutteti, s'andò mischiando a diserbanti, a pesticidi e ad altre sostanze avvelenanti che poi ci faranno ammalare. Zittiscono le primavere, quando pure si son persi delle rondini garriti, quei prilli gioiosi e sonori, lieti canti nell'aria già mite e serena. Di questo turbamento l'acqua m'aveva dato percezione quando presso l'eremo giunsi trovandoci riparo. Non so per quanto tempo sostai seduta a terra sotto quel loggiato, mentre una consapevolezza nuova mi brillava dentro al cuore. Le cose del mondo restano scritte, e nell'acqua non solo, oltre il tempo. Una memoria indelebile conserva ogni emozione di gioia o tormento.